Musica No Sto mangiando carna variata Cioè ho mangiato carna variata Vi ricordate nell'ultimo video con TheZFairClan? E sto morendo, sono sick Porca puttana, non vedo più nulla Però allo stesso tempo Cazzo, è tre ore e mezzo che voglio morire O mi fa buttare da palazzo e non trovo nemmeno zombie Buona Salve Ma che cazzo? Ho applaudito Ehi Italiano? Che cazzo? Sì, sì, fa sì con la testa Mi sa che non c'è il microfono Vai Il primo smicrofonato del server l'ho trovato io Tra l'altro avete visto il mio nuovo look Guardate se è bello Tipo cappellino alla Dale di The Walking Dead Crowbar E zaini e cartellina Insomma da scolaretto Proprio bellino, è proprio Una misapocalittica numero uno Ciao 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 Do you need something? Do you need something? Can you... Do you have any food or something to drink? I don't want to be... Ti prendiamo l'hut ragazzi Glielo facciamo Penso io, penso io Vabbè Eh sì, vedete cosa ha Gli date da mangiare Can you drop your loot, man Can you drop your loot Drop your loot Te l'hai detto se è solo? Allora No, non abbiamo chiesto Drop your loot, drop your loot, drop your loot, drop your loot Yes, drop your things, we won't kill you We won't kill you Take a look Take what you have We won't kill you We won't kill you We won't kill you Ah, siete cattivi? Siete dei riders siete voi Lo fate il new down, pover' uomo Vabbè, gli diamo da mangiare Facciamo sopravvivere No, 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 deve morire Minchia, mi ha ferito Porco zombie Le hai le Le vende No, no, non sanguino Più che altro È colpito Oh, sì, mi ha colpito Cura la carne quando si mangia Tecnicamente devi andare in healthy Cioè dovresti andare col mangiare Energized verde chiaro Eh, sì E idrata il verde chiaro E poi parte l'healthy Eh, infatti, sì, sì Non mi ricorda Occhio che può uscire l'accetta in due secondi, eh Eh, vabbè, ma lo ammazzo in due secondi Cioè, lo trito Ehi, man Eh, lasciamolo andare Diamogli qualcosa da mangiare E via Spariamogli alla testa, no? Non si fa così Dai, come gruppo Come gruppo di Dai, come Woodbury Come faceva il governatore Ammazziamolo Vi diamo a sparare? Aspetta, aspetta Man Do you know who I am? No, no, no Do you know about Woodbury? Woodbury, I'm the governor Philip Blake, do you know The Walking Dead? No, no, non l'ammazzare, dai, non la poveraccia Ok, have a nice day Non mi dispiacevo ammazzarlo, Dio, sì Fatogli da mangiare, dai Cazzo è? C'è uno che corre Che cazzo dice? Oh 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 Italiano? Eh Hi What? Ah, ok Go fuck Ok Vai Vai Quasi, quasi Rispacco la testa Mori Stronzo Così ti insegno io a mandar il culo alla gente Mori Mori Ti insegno io a mandar il culo alla gente Stronzo Ti insegno io a mandare il culo alla gente Stronzo Mandamici ora al culo Mandamici ora al culo Mezzo d'inverto Poi sono messo male ragazzi, eh Ma mi ha andato a fare il culo E la legge apocalittica dice che le devo spaccare la testa Allora, la sua maglietta diventeranno bende Per me Tra l'altro anche sporche Ruined Quindi ci sarebbe da pulirle E i suoi pantaloni verdi Quasi quasi me li prendo io Che mi piacciono di più dei miei Quindi i suoi pantaloni verdi me li metto io Le metto io Se li mette Vabbè, va a fa' un culo Riprendo le bende Però sto stronzo Non c'hova né da mangiare né da bene Non c'hova un cazzo E io tra l'altro sto morendo di fame Fame e sete Quindi mi conviene Comunque avete visto Quando in gioco trovate Uro che fa il furbo Vi prende per il culo Vi manda a quel paese No, come ha fatto così Con me Voi prendete il vostro crowbar Il vostro piede di porco Che serve giusto per quello Non per scassinare le porte Per scassinare le teste Dai Mi dissero gli Urukai Finalmente è tornata la carne E adesso ho un quarto d'ora per mirare Vabbè E lo colpisci da lì con le evolve? Non ci penso a me mazzone Ah, ammazzata la Peppa Madonna Non mi tira fuori La seca Posso ammazzare il suo attino io Ciao Peppa Ciao Peppa Spara tutti insieme E almeno qualcuno lo piglia È più bellino vai 3 2 1 Fuoco Fuoco Morto vai È andata È morta la Peppa Vai Che adesso qualcuno Farsi il fuoco Ci sa Un cortello Fra tutti Sì Sì C'è il macete Ho due Ho due Lo skinno con due maceti Lo apro Che c'ha da fare il fuoco Io ho il pezzo Ho il ciocco di legno Grosso Ho i cerini Mi manca la pietra No, hai c'è anche gli stecchini Posso farlo Ok L'ho già fatto io, raga Bravo Butta tutto per terra Ti ho un po' di legno Anch'io Ok, ma quanti bei pezzettini Dove che l'hai fatto? Eccolo qua Eh, buttalo giù L'hai già nel menu a regola Guardati dentro lo zaino Ah, sì Ci ho già tre ciocchi di legno Perfetto Avvicini al fuoco E la aggiungi sugli altri pezzi di legno grossi Vai Aggiungiamo Tipo giallo E te lo fai aggiungere Che non mi fa mettere la... Ah, ok Perché devo metterla lì Ce la metto tuta Che è Paracori Ti ho fatto Lo zaino improvvisato con la pelle qua Ma ce l'ho lo zaino? Eh, ma è lo stesso È più survivalist questo Vai Bello, è lì Allora, ci sposto la roba dentro Una parte che tiene come il tuo Fattore estetico e basta E questo si sostituisce Vai Sono molto... Ma guarda bello Proprio bella grizia bestia Oh, mi tolgo i pantaloni Perché c'è caldo ragazzi Ma vediamo Intanto anche a bellissimo luogo siamo Cioè abbiamo il fuoco C'è l'acqua Là c'è la casettina per dormire Ma che roba Aspetta, guardiamo Ci sia uno zombie dentro Controllo Da survivor O il proprietario magari Sai, non ci sa mai È il proprietario zombie Sì, sì Vediamo un po' Permesso? Si può entrare... C'è una corda? Per impiccarsi nel momento giusto Fa sempre omo Lo portiamola via Infatti Ah, benede Vada lì Oh, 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 oh Altro giocatore Ehi Ehi Oh, italiano? No Oh, è svedese È come più di... Sweden? Yeah, like PewDiePie PewDiePie Come PewDiePie l'ha detto L'ammazzo? L'ammazzo? No, dai, poveraccio Sennò poi dice In questo server qui gli italiani Sono proprio pezzi di merda, eh Mi cazzo faccio fare la figura di merda Al FireClan No, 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 vabbè Prima il tizio Si è meritato la morte Perché mi ha mandato a fare il culo Questo, no, dai, poveraccio Però col seghetto Li potrei segare tipo le ossa Potrei segargli tipo le ossa Col seghetto, no? È sempre lì Ma che è rimasto? Fermo Si è messo paura Si è messo Via Seguiamola, vai Che sembra più che più che svedese Sembra una donnina coreana Sembra, vi stare dietro È PewDiePie, oh È PewDiePie Questo è PewDiePie Che sta facendo un video sul server, eh Si, si, si Giocatore Ma che vuol fare la sfida finale? Eeeh Ciao Italiano? Ehi Italia? Eh, e cazzo E lo metti via quel martello Si, ciao Ciao E poi prende l'arma Ciao E poi prende l'arma Ciao E poi prende l'arma Ehi Sei italiano? Oh Ma come mai sono sul server del Fireclan? Ho trovato tre persone su tre Un c'era nemmeno un italiano Nemmeno uno Porca troia Oh Non ho trovato nemmeno un italiano Boh E' proprio il colmo oggi, eh E' il colmo Oh E dici se la mangio o non muoio No Sto giro no Sto giro questa è buona Minca Quanto ci sei No Almeno un quarto d'ora tutto per cucinarla Ma Non so Sull'esperimento era molto molto Ma molto più veloce Poi soprattutto Era Dipendeva molto da quanti ciocchi di legno Mi mettevi sopra Quindi cinque è il massimo Si doveva velocizzare il processo Non ho capito perché qui Ma io penso senza esagerare un quarto d'ora ci si è messo Tranquillo proprio Cioè Quando Su Desiun trovi un cazzo E quando trovi tutta sta roba Mi sa che c'ha dei problemi il loot A me qui Cioè Poi te lo linko il video Lo devi vedere No no Cioè Se non fai conto di essere in un supermercato Tutte le scaffale le hanno buttate per terra Boh Mi sa che vorrei Cioè